Ciao amici di Passione Italiana! Bentornati! Anche quest'anno è arrivato il Carnevale. It's Carnival Time! Allora, amici di Passione Italiana, conoscete qualcosa del Carnevale in Italia? Do you know anything about Carnival in Italy? Vediamo insieme! Allora, la parola Carnevale deriva dal latino Carnem Levare. Eliminare la carne. The word Carnival, Carnevale, comes from Latin Carnem Levare, to remove meat. Perché fa riferimento al martedì grasso, l'ultimo giorno del Carnevale, quando si svolgono grandi festeggiamenti, si mangia molto, molta carne, molto zucchero, si beve molto. Perché il giorno dopo comincia la Quaresima. Un periodo conosciuto perché non si mangia molto, non si mangia carne tradizionalmente. È un periodo di restrizione. This name comes from the fact that martedì grasso, the last day of Carnival, is the day where people eat a lot of meat, eat a lot and drink a lot. Because the following day is the first day of Lent. So, no more meat, not eating much, not drinking much. Ok? So, to remove meat. The last day when you can eat meat, actually. E il Carnevale non ha una data fissa. Perché Carnival doesn't have a fixed date. Perché? Perché il Carnevale dipende dalla Pasqua. Because Carnival depends on Easter. Dipende da, depends on Easter. La data della Pasqua cambia ogni anno. E così anche la data del Carnevale. The date of Easter changes every year. So does the date of Carnival. Because it depends on the date of Easter. La data del Carnevale non è fissa. Il Carnevale non ha una data fissa. Ma, generalmente, festeggiamo il Carnevale a febbraio o marzo. Carnival doesn't have a fixed date, but normally we celebrate Carnival between February and March. Quest'anno ha febbraio. Metà febbraio. Allora, vediamo i giorni importanti del Carnevale. Let's see the important days during Carnival time. Il giovedì grasso è un giorno importante. Literally, fat Thursday. Giovedì grasso è l'ultimo giovedì prima della Quaresima. This is the last Thursday before Lent. E il giorno più importante del Carnevale. And the most important day during Carnival time. Il martedì grasso. Literally, fat Tuesday, mardi gras. E' il giorno più importante perché è l'ultimo giorno del Carnevale. Con i festeggiamenti più grandi. This is also the last day of Carnival. So, the big parties happen. It's the most important day of Carnival. Del Carnevale. E adesso pensiamo che il Carnevale in generale è un periodo di allegria. Joy, happiness. È un periodo di colori, colors. È un periodo di giochi, games, jokes. È un periodo di esagerazione. Everything is exaggerated during Carnival. Questo è il Carnevale. This is Carnival. Ok? E mangiare molto. Eat a lot. Allora, vediamo adesso le parole importanti legate al Carnevale. Let's see some important words related to Carnivale. Carnival. Parola numero uno. La maschera. La maschera. Mask. La maschera. Al Carnevale di Venezia, le maschere sono molto importanti. Le maschere del Carnevale di Venezia sono famosissime. La maschera. Think about the Carnival in Venice and the masks that you can see there. They're famous all over the world. La maschera. E il costume di Carnevale. Il costume di Carnevale. Fancy dress. Costume. Il costume di Carnevale. È una tradizione travestirsi, mascherarsi durante il Carnevale. It's tradition to wear a fancy dress during Carnival. Il costume da principessa. Princess. Principessa. E la sfilata. Parade. La sfilata. Parade. Perché a Carnevale è tipico andare in strada e sfilare, fare una sfilata vestiti da Carnevale, con le maschere. Ok? During Carnival time, we are in the streets and we join the parade with all the people, in fancy dresses and with masks. It's a very funny time. Fun time. e il carro, perché nelle sfilate è molto tipico vedere grandi carri decorati, con la musica, con personaggi. e il carro. Il carro, the float is very important because during this parade you can see these floats with characters, with music. They're amazing. Some of them really masterpieces. Fantastici. Il carro e importantissimi, importantissimi, i coriandoli. Pronuncia i coriandoli. I coriandoli sono pezzettini di carta colorata. I coriandoli are small pieces of colored paper. Small pieces of colored paper. Ed è tipico lanciare i coriandoli. To throw coriandoli. È tipico del Carnevale. Un'altra cosa molto tipica, something else very typical, sono le stelle filanti. Che cosa sono? What are they? Stelle filanti. Le stelle filanti sono fatte di carta. They are made of paper as well. E sono queste. Queste sono le stelle filanti. Very festive, see? Stelle filanti. I love them. E ovviamente anche a Carnevale abbiamo dei piatti tipici. Obviously we have typical dishes at Carnival as well. Vediamo solo alcuni piatti tipici. We see only a few of the typical dishes of Carnival time. E alcuni sono simili perché hanno solo diversi nomi in diverse regioni o città italiane. Some of them are very similar, but they have different names in different regions or even cities. in Italy. Let's just see some of them. Vediamone alcuni. Le frappe, le castagnole e le chiacchiere. Allora, le frappe. Sono queste, le frappe fritte con lo zucchero a velo sopra. They are fried with high icing sugar, zucchero a velo, sopra. Buone. È possibile farle al forno, se volete. It's possible to bake them if you want. Healthier. Più sane. Buone. E le castagnole. E le castagnole. E le castagnole rotonde, fritte, con lo zucchero. They are round, fried with the sugar on top. Buone. E le chiacchiere. Chiacchierare means to chat. Le chiacchiere, eccole qui, sono fritte, fried, con, guess what, lo zucchero a velo sopra with icing sugar on top. Molto buone. I piatti tipici del carnevale sono grassi, fritti, dolci con molto zucchero. Typical dishes are fried with a lot of sugar, very sweet, fat. Perché è carnevale. Ok? Il carnevale è festeggiato in tutta Italia. We celebrate carnival in every city in Italy. Ma alcune città sono più famose di altre per il loro carnevale. Some cities in Italy are very famous for their carnival all over the world. Per esempio, Venezia. Il carnevale di Venezia è molto famoso con le sue tipiche maschere. With its typical masks. The carnival of Venice is very famous all over the world. Un altro carnevale famoso è il carnevale di Viareggio. Another famous carnival is the carnival of Viareggio. Viareggio è una città in Toscana, in una zona che si chiama Versilia. Viareggio is a city in Tuscany in an area called Versilia. E il carnevale di Viareggio è molto famoso per i suoi carri allegorici, che rappresentano caricature di personaggi famosi, dello spettacolo, dello sport, della politica, della storia. The carnival in Viareggio is very famous for its allegorical floats. With caricatures of famous people. Politicians, sportsmen, showmen, historical characters. Ok? Historical people. L'ultimo che vediamo, carnevale famoso, è il carnevale di Ivrea. The last famous carnival that we see together is the carnival of Ivrea. Ivrea è una città in Piemonte, nel nord del Piemonte. Ivrea is a city in the north of Piedmont. Il carnevale di Ivrea è molto famoso per la Battaglia delle Arance. Le persone scendono in strada e si tirano le arance per riprodurre un'antica battaglia medievale tra il popolo di Ivrea e il tiranno dell'epoca. The people go in the street and they throw oranges at each other. It's amazing! They want to reproduce an ancient medieval battle between the people of Ivrea and the tyrant at that time. È fantastico, I've been there. It's amazing! Sono state, è fantastico! A waste of oranges, but... Bellissimo! E per concludere, to finish this video, una parola fondamentale per il carnevale e a very important word related to carnival è scherzo. Joke! Also practical joke. Perché a carnevale facciamo molti scherzi. We do a lot of jokes during carnival. E abbiamo anche un modo di dire. We also have a saying. A carnevale ogni scherzo vale. Anything goes at carnival time. Tutto è permesso perché è carnevale. Ok, amici di Passione Italiana, grazie mille! Se il video vi è piaciuto, fate un like e non dimenticatevi di iscrivervi al nostro canale. If you like the video, press a like e don't forget to subscribe to our channel. E... Buon carnevale! Alla prossima! Ciao!